Scusate un secondo. Allora, vado, diamo un nome ragazzi, si sono presentati, i performer si sono presentati subito, siamo entrati nel vivo, però adesso meglio perché i nomi ci rimarranno più impressi. Allora, intanto diamo il benvenuto, voi studiate i poeti, le poesie nel vostro curriculum scolastico. La prima persona a cui diamo il benvenuto è un poeta vero e proprio, Luciano Cecchinelli, facciamo un applauso. Che scrive poesia da moltissimo tempo. Oggi è stato accompagnato da sua moglie Danila Casagrande, che è giù in fondo. Ringraziamo anche lei per il supporto. E loro arrivano ragazzi dal Veneto, dalla provincia di Treviso. Hanno fatto un viaggio per essere qui con noi oggi e inaugurare quello che è il Festival della Poesia Ambientale, di cui poi ci parleranno. Il poeta Luciano Cecchinella ha iniziato a scrivere poesia prima ancora, no, che voi nasceste, già la fine degli anni Ottanta. È stato prima ancora redattore di riviste culturali. E poi magari con la professoressa, insomma, qualche produzione di poesia potremo farvela conoscere. E queste poesie vanno a pescare in un dialetto, quindi in una delle sfumature della nostra lingua italiana, che è il dialetto veneto. In particolar modo nel 2016, pochi anni fa, è stata pubblicata una monografia della sua poesia che pensate si intitola, ecco perché oggi siamo qui a parlare anche delle api, si intitola Luciano Cecchinel, Poesia, Ecologia e Resistenza, pensate. Bene, diamo il benvenuto poi ai musicisti e ai performer. Voi avete già conosciuto Alessio Mosti, e abbiamo poi Marna Fumarola e Azzurra Fragale. Un applauso, gli facciamo già all'inizio. Li ho chiamati musicisti, ma in realtà sono tante cose. Pensate, mi spiegava Alessio che lui è un sound, che Azzurra è un sound designer, perché ci sono anche professioni nuove che stanno nascendo e che riguarderanno anche voi. E questi tre artisti si sono messi insieme nel 2019, hanno fatto nascere un progetto di ricerca artistica che è quello di cui noi oggi stiamo fruendo. Che serve a sensibilizzare l'opinione pubblica, quindi i pensieri delle persone, sull'importanza, sulla consapevolezza del ruolo delle api nell'ecosistema. Va bene? Quindi oggi questo è, diciamo, questa performance serve anche a entrare per noi, in esperienza proprio, anche in tutto questo. Diamo il benvenuto, eccolo, di lato, era la console ma si è spostato, a Marco Fratoddi, giornalista, formatore, docente di scrittura giornalistica all'Università di Cassino, che adesso vi introdurrà il Festival di Poesia Ambientale, che ospita un laboratorio che noi stiamo facendo con una classe. E ringraziamo per l'organizzazione Ludovico Basili alla console, che è stato il nostro tramite. Prego, Marco. Il vostro angelo custode, Ludovico. Grazie ragazze e ragazzi, grazie alla scuola, ai docenti, ai tubis che sono qui con noi. Pensate che è il primo atto del Festival di Poesia Ambientale che realizziamo da 2 anni a questa parte. Questa è la terza edizione, abbiamo cominciato nel maggio dell'anno scorso e siamo felici di tagliare il nastro di questa manifestazione insieme a voi perché desideravamo profondamente tornare in presenza dopo l'edizione online dell'anno passato e desideravamo soprattutto incontrare le ragazze e i ragazzi di questo quartiere, perché sappiamo che la vostra generazione è molto sensibile alle tematiche ambientali, al futuro di tutte e tutti noi, e il significato di questo festival sta proprio nel portare, anche attraverso il linguaggio della poesia, il senso del futuro, il bisogno di aver cura della casa comune, come messaggio utile alle generazioni di oggi. È una sfida per le persone di tutte le età, è vero, però è anche vero che quella per il clima è una sfida che guarda molto verso gli anni a venire. Sapete che proprio in queste ore è iniziato a Glasgow un importante vertice, la COP26,
e le date del nostro festival coincidono proprio con questo vertice. Vogliamo lanciare anche attraverso la poesia ambientale, un messaggio per il futuro, un messaggio per la protezione della casa comune. Questo signore con gli occhi azzurri, con questo volto così bello, mi permetto di dire, è Luciano Cecchinelle. Se vuoi avvicinarti, Luciano è tra i maggiori poeti contemporanei italiani. Oggi pomeriggio terrà una lectio magistralis all'Università di Roma e stamattina l'abbiamo portato qui nella vostra scuola proprio per farvelo conoscere da vicino. Credo che con le docenti potrete approfondire la lettura dei suoi testi. Durante la performance dei 2B ce ne presenterà alcuni. È qui anche per un saluto insieme a me, vero Luciano, a questo gruppo di giovanissimi. Se vuoi salutare questa scuola che ti accoglie, che ti abbraccia, è davvero un benvenuto ricco di affetto quello che ti rivolgiamo. Prego. Sì, io ringrazio innanzitutto per la considerazione che mi viene riservata con questo invito. In un contesto strano, particolare, in un connubio che è sia conturbante sia pacificante, di naturalità, le mele, le api e l'apparato di raffinata tecnologia, sì. Che è una cosa un po' strana. Sì, sì. Sì, mi trovo, diciamo, in situazione un po' impropria con queste due figure virtualmente presenti, sì. Che suonano un po' per me minacciose. Ma a chi ti riferisci? A Giorgio Caproni, sì. E Andrea Zanzotto, certo. Del quale ero diventato amico, mio malgrado, perché ho sempre subito la soggezione per la sua soverchiante stazza culturale, insomma, a cui ho dato sempre del lei, pur frequentandolo da anni, però parlando in dialetto, quindi questo dava un taglio di confidenzialità al tutto, insomma, ma la suggestione non era mai scomparsa. È anche vero che mi sento un po' come una minaccia, perché sono... È anche vero che Andrea Zanzotto ha definito Luciano Cecchinelli il suo erede. Quindi sì. Ragazzi e ragazze, se vi va di applaudire anche la presenza di Cecchinelli. Sì. Puntualizzo subito, erede per certa affinità dei temi trattati, ma non certo, ecco, non certo per il livello. E anche per il desiderio di intervenire attraverso la poesia nella realtà. Sì. È vero, è anche sì, questo un sì. Aspetto che vi tiene insieme. Sì, volevo poi aggiungere che, a parte l'apparato, ritorno un po' in un contesto per me usuale, perché sono stato insegnante, sì. Adesso sono in pensione. Quindi riprendo un po' ha insegnato che è stata la mia funzione. In una scuola media, sì, è sì, vero? Una scuola media. Nella provincia di Treviso. Sì, sì, al confine col Bellunese. Benissimo, d'accordo. Allora lasciamo spazio adesso all'arte, alla musica, alla poesia e quindi benvenute al Festival di Poesia Ambientale, il primo atto. Vi auguriamo di viverlo con piacere insieme a noi. Grazie. Grazie.
Veratro. Dalle lastre del cielo vento e luce. Gocciano miele su queste valli estranee, in questo giorno corto e crudo di gennaio. E ci sono feste di neve sulle creste. Ma muri come spuntoni lacerano ugualmente diritti questa cortina di ori e ghiacci. E graffiano il sonno dei poveri, più dei pungitopo dietro gli asparagi le braccia. E non basta più brina o foschia, non basta più notte se a stelle. Ci vuole neve e fin su sotto i nidi, o buio cieco da dover cercare candele. Per fasciare solchi e coaguli come alvei di torrente, che allignano foglie e boccioli balordi. Sono le scie di escrementi e di bave, di tanti bruchi e lumaconi ingordi. Ed io ho i brividi fin dentro il midollo e mi sento venir su dalla terra l'impulso a prendere al più presto una strada di montagna, a fuggir su là in una casera, per riscaldare su un focolare tutta la cenere, fradicia, senza più chiarori di rame, per affondare lentamente i rintocchi del mio venerdì in un giaciglio scuro di fieno e di strame, per far venire dietro il fumo della cera sopra le venature delle pietre screpolate, i nostri vecchi da sottoterra ombre bislunghe e stralunate, e raccontare loro che il loro testamento di pane spartito su fatiche di stabbio, oggi non conta quasi più niente. Sederi sul burro ma grinfie del diavolo,
Non c'è più eredità, no, gioventù, se non sono eredità i grumi di fango di questa terra ormai senza latte, rivoltata e ridotta unta e sterile da una gente cupa che coi suoi soldi come ghiaia ha creduto di prendersi a misura il re del castello e la sua stizza qua giù sul piano e su là sull'erta, con lucciole che nicchiano e non volano e putti rossi che non sono mazzaroi e che da in mezzo cespugli di erica rodono le menti come tarli. Ma verrà sì il Mazzarol vero per noi giù dalle narici dello strame ad elevare cumuli di felci e pungitopo sotto la vostra smania di fame. Perché non dice l'arcolaio del vento che siamo rimasti ululoni di fanghiglia? Abbiamo dentro un nodo di veleno bruciante. Ce lo avete lasciato, radice amara che chiama. E altro non vogliamo da voi altri, canaglie. E lo facciamo crescere adesso che lo abbiamo sentito, tra dirupi, rovi, schegge e macerie, come un veratro magro e secco su un terreno cattivo. Che tutti i vostri occhiacci strabici non vedono e per il quale tutta la vostra chiacchiera non può più trovare il diritto coi suoi singulti stonati da raganella. Uguale ai fiori da via per la Prussia, lo inghiottirete velenoso come lumaconi e bruchi in frenesia a rattrappirvi il gozzo stomachevole. Allora, ho sentito intanto nobilitato il mio testo da questa raffinata atmosfera di tenore classico. E premetto adesso alcune cose. Il testo è stato letto prima in italiano, anche se canonicamente i puristi ritengono che debba essere letto prima l'originale. Ma questo saprebbe un po' di snobismo, essendo un dialetto, diciamo, indigeno in senso etimologico, perché è della terra in cui sono nato, ma anche con l'incostrazione connotativa di selvatico, di un po' esotico, insomma. E difatti questo è un dialetto che è chiamato Alto Trevigiano, ma siccome io vivo ai confini della Marca Trevigiana, col confini col bellunese, dovrebbe essere chiamato oggi più propriamente basso bellunese, perché sapete, i dialetti vengono erosi dai poli mercantilistici, dal confronto con l'italiano, e quindi le zone di montagna rimangono più conservative delle altre, insomma. C'è un testo in dialetto, perché ce ne sono tre, perché io ho scelto in base al tema, e seguendo il tema me ne sono sortiti tre in dialetto, in uno in italiano, che peraltro è concepito negli Stati Uniti d'America, dove è nata mia madre, ho vissuto l'adolescenza, riguardava anche quello l'inquinamento, e quindi ho scelto anche quello. Ecco, qualcosa sul dialetto: è molto ostico, appunto perché marginale, è caratterizzato dalla presenza di parole troncate, e quindi che rendono un po' più facile le assonanze, se non le rime, e è caratterizzato poi dai suoni interdentali, che sono quello della feta, la f, come è la feta greca, e la d sonorizzata, per esempio da ginocchio salta fuori venocio, pronunciato con questa d, che viene appunto chiamata sonorizzata, e che tanti dicono sia l'esito dell'antico paleoveneto, come per la Toscana le aspirate della c, della t, si pensa vengono dalla lingua etrusca, anche se non ci sono prove dirette per dimostrarlo. Devo dire un'altra cosa: il veratro, la grosca, dà il titolo al testo, è un'erba tossica che di solito viene estirpata dai pascoli perché è dannosa per le mucche che pascolano. Poi qui è stato citato il Mazzarol, che ho tradotto anche con putti rossi,
che è uno spiritello tipico della cultura contadina montanara, è una proiezione della coscienza subalterna di questa cultura, e povera, un po' repressa, diciamo, per cui nascono questi spiriti che sono un po' indice di paura, però che vengono anche invocati contro le culture aliene e superiori in chiave vindice, vendicatoria. Ecco queste due puntualizzazioni. Però adesso ve lo leggo, così, avendo sentito prima lettura in italiano, potete arrampicarvi nel senso sulle parole dialettali, insomma. Agrost, dalle lastre del ciel vente ciaro, il yotha do miel susteval foreste, in tosto di curte crude ienaro, e le feste venef sulle creste. Ma murfa spontoi sbraga in stres dreti, sta coltrina de orie de yath, e strisa la son dei poreti, pi dei rusrio che sparesi a brath. E no basta pi brosa o calif, no basta pi nozze la stele, Giol nef e fin su sotto i nif, oscuro orbo d'andare a candele, par infassar roie e sbroie fa grave, che incregna foie e boco i balordi, e le risse descritte de sbave, de tante ruse slacanci ingordi. E mio sgriso i fin entro tel medol, e me sente gnor su dalla terra, al sens de cior de olta su antragol, de scampar sulla tena casera, a scaldar su un larin tutta il cendre, pa toc senza picciari de ran, pa affondar pian i toc del mevendre, ten quad scur de fiene de stran, par farnier da dio il fum della cera, sora i cos delle piere crepade, i nostri veci da sotte terra, ombrio e bislonghe e stralunade, e contare che il sottestament de pan compartì su strusie de staul, ancoi noi contas quasi pignent, cui sul butiro, ma sgrinfe del diavol. Non le piredità no tosat, se non l'eredità i grun deslama, desta terra romai senza lat, reoltava e fatta onta e grama, da naien bisa che coi soscai faiara, la credes de ciorse a mesura, al re del castello e la sosmara, quadò sul pian e sulla iertura, co bubole che figna e nosola, e putin rossi che noi è mazaroi, e che dentro a me barde pezzola, i roseghe element, co fa caroi. Ma llenarà sì il mazaroi giust, par noi do dalle segnare del stran, a far su mar de ciel de rust, sulla ostra sganga de fan. Perché non disse al corlo del vent, che son restati nudo e deslama, o un entro un grob de storsego incent, che il ve. Nel vea sa radis sagra che c'ama, e altro non ronda o gli altri lingere, e il fogner su des che l'on sentist, intra crep roai scaie e masiere, fan a grost magro e sec in tel trist, che tutti gli ostri o ciastraloi noi ved, e che tutta la ostra batola non la può il pica targhe nol dret, coi suo san iudios giolfi da ragola, con pans dei fior da via per la Prussia, all'inghiottisare torsegoso, co fa slacanze e ruse in corghisia, a infepedirve il gosco stomegoso.
solo la tua, la sua bellezza. Valle, che eri ricca solo della sua bellezza, che tu hai voluto darci, Signore, per impregnarci il cuore di dolcezza e la mente di sogni. Per tanto tempo, uguali nelle sofferenze, ti abbiamo mantenuta pulita e schietta, anche se eri povera e alle volte così cattiva. Un rilucere come di libellule levate ci faceva tiepidi e mansueti, il sudore, i crampi, l'ansito delle costole prostrate. È stato per il dire spavaldo di una giustizia nuova che non piaceva, no, ai più ricchi, ma a quelli che volevano divenire come loro, che si è creduto di poter farci uguali nell'alto come in un altro rilucere, e così si è massacrata la sua bellezza, che bisognava forse tenere quieta, con sudore, crampi, ansito di costole prostrate, e se ancora, anche con bestemmie, ma sempre per parlare con te, Signore. Perché rimanesse pulita e schietta questa valle, che era ricca solo della tua bellezza. Sol che il tuo, il suo bel, val che tu eras ora sol che del suo bel, che tu voles darne, Signore, pastor farne il cor de dolf e la mente sons. Partantem, compagni delle strusie, te onsegnes netta e stretta, anche se tu era poreta e dalle alte così cattiva. Ans loser fa de cavaozzi levadi, al ne fea ceve di emestighi al sudor, isgranf, al sfiadar delle coste scanade. L'estat paradis brauroso den just novo, che non ghe piasea noi pisciori, ma a qui che olia nier falori, che se accredes de poder farse compagni, te l'alt. Faten altros loser, e cusita se assassinalto bel, che l'era fursi da cenier cet, co sudor, sgranf, sfiadar de coste scanade, e se cognea anche con besteme, ma sempre per dirti a ti, Signor, perché restesse netta e stretta sta val, che l'era siora solche del tuo bel.
come per uno spirito offeso. Come profumo di neve, l'odore fresco di questa valle, di boschi e prati levati alti nel cielo, che ti prendono attorno come le braccia di una madre, di celeste che soffia e riluce e sciacqua di lucciole tiepide, come l'ammiccare di un grande spirito nascosto. È una culla che dondola, assonnata nel vento, con sponde che cantano di fogliame e fiori e bacche e raggi di sole, che una mente di luce forse abbagliata fa tenera come in nessun luogo. Ma come per il fiato contagioso di un maleficio, se si va incontro alle braccia del celeste e del vento, ci si perde in un intrico di pungitopo e roveti, se si va in cerca delle lucciole e delle distesa chiara. Ci si trova in un fango denso e scuro. Allora si sente tutto quell'ammiccare uno sberleffo che non finisce. Viene paura delle braccia di celeste e di vento e voglia di andar giù negli spini aggrovigliati, nel cieco fradicio del fango, come per il nascondersi di uno spirito che si sia irriparabilmente offeso. Fa par un spirito offendest, fa parfum net de nef, l'udor fres de staval, de bosche pra le vadi alti del ciel, che te ciò il torno fa i brad de namare, de celeste che il suffia e slus, e il pacia de bugole cevede, e il fignar de gran spirito scondest. La ena cuna che la bala, insonata del vento, cosponde che le canta de foglie e fiore balete, e rai de sol, che na men de luz, forse imbarlumida, la fa tendra fagne su loc. Ma fa para il fiac rot de malefici, se se va incontro e ai braz del celeste del vent, se se perde in incregnament de ruste roai, se se va in cerca delle bubole della verta ciara, se secata tempal tanfis e scur, l'ora se senque il fignarna calefa che non la finis, ien paura dei brave celeste de vent, e goia di oltardote ispinca te davi, te l'orbo pator del paltan, fa para escondersi de un spirito che seppie nota per tutte offendest. Occhi d'acqua. Questa la leggo direttamente perché è in lingua, quindi l'avrebbe letta meglio lei, no, sicuramente. No. Ma devo dare alcuni altri ragguagli. Vi ho detto che
che è stata scritta negli Stati Uniti, dove appunto vi ho detto ha vissuto fino all'adolescenza mia madre, dove anche i parenti più stretti per via di un matrimonio fra un fratello di mia nonna e una sorella, un fratello di mio nonno e una sorella di mia nonna. È ambientata a Fairview, Ohio. Se voi avete visto il film Il silenzio degli innocenti, che è il film terrificante con Anthony Hopkins, vedrete che l'ultimo episodio è proprio ambientato qui. Si tratta di un passo che dall'Ohio orientale porta giù verso il West Virginia, dove al di là del fiume Ohio comincia appunto questo stato che nasce poi dalla guerra di secessione. Virginia sono due, quella che è rimasta, che era con i sudisti, e il West Virginia che era passato con i nordisti. E volevo dirvi che da lì si ha una visione edenica, si vedono queste foreste, questi pascoli, e poi giù il fiume Ohio, che è in mezzo a una natura lussureggiante, e non si ha l'idea che ci sia qualcosa che turba questo tipo di visione. In realtà, tornando in Italia, mi toccò di leggere che gli abeti delle Dolomiti avevano un elemento bacato, malato su cinque, e che c'erano anche sulle Dolomiti livelli di inquinamento a livello dell'Ohio. Io rimasi anche un po' stupito. Ma poi, se si vede questa natura che sembra incontaminata, si intravedono anche in lontano queste piume di fumo di qualche ciminiera. Non solo, ci si chiede come faccia tutto questo inquinamento. E allora si viene a sapere che a Akron, che è al centro dell'Ohio, ci sono le grandi fabbriche multinazionali della gomma. È il centro mondiale della gomma, in cui c'è la Goodyear e la Firestone. E al confine della Pennsylvania, confine con l'Ohio, c'è Pittsburgh, chiamata anche la capitale nera dell'America. Perché? Perché siamo lì nella Rust Belt, la cintura della ruggine, come viene chiamata la zona delle acciaierie. E quindi si ha questo contraccolpo di questi spazi sconfinati, di una grande bellezza, ma di questo tossico che cola dal cielo, insomma, soprattutto attraverso le piogge acide. Io qui cito Punta di Freccia Seneca. Seneca non c'entra niente con il grande filosofo della cultura classica. È il nome di una tribù che faceva parte delle cinque grandi tribù del nord degli Stati Uniti, da cui si pensa sia derivata anche la Costituzione americana. Ecco, c'è questa selce che fa pensare a questi imbuti d'aere, a questo periodo primigenio, insomma, della cultura, che fa contrasto con quello che sta succedendo. Ecco, voi dovete pensare che gli Stati Uniti non sono più la nazione che produce più inquinamento in assoluto, perché la Cina ne produce di più, ma la Cina ha 1.300.000.000 di persone, ma in senso relativo fanno molto più inquinamento gli Stati Uniti d'America, ne hanno poco più di 300.000.000. Pensate che negli anni 60 da soli gli Stati Uniti consumavano il 50% delle risorse prodotte nel pianeta, e questo deve farci riflettere. Loro ci superano. Abbiamo avuto anche il presidente, diciamo, grande tirapiedi, che si era anche sottratto al trattato sul clima, in cui adesso con Biden gli Stati Uniti sono rientrati, e questo è egoismo puro, cercare di consacrare un consumismo efferrato a tenore di vita normale. Allora, occhi d'acqua su un pick-up a Fairview, Ohio. Ancora pioggia scroscia su tracce oscure di colline. Un altro esistere ingoia muti orizzonte di pianure. Il mondo insiste a scorrere sotto ciechi occhi d'acqua. Punta di Freccia Seneca, amuleto selce che sguscia tra strette linee d'autostrada, fuori da imbuti d'ere.
sfreso di dura essenza che rimane, meno che luce di rugiada, sulle colline intrichi di brughiere, giù in fondo da ciminiere, piume di fumo per mistura acida, sopra il vecchio del nuovo mondo.